Era nato poveretto, senza casa e senza risposta, ha venduto i suoi cazzoni per un piatto di macchie. Era nato in quel di Napoli, l'Udenesera, e si lava nei napoli per un piatto di macchie. La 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 Uno piatto di insalata, quattro uova di l'antichetta e sessantasei vino, tutti e li mancherò. se vuoi vincere la guerra sia per mare fa in maniera che i cannoni siano piedi di macchie La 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 Grazie.